Sì, però aspetta, ma era un po' brutto cappello? Sì, è fritto! Eh, andiamo qui, fermo! Fattacco, sai? Fattacco a granita, a granitino! C'è anche un limousia! C'è anche un po' brutto cappello! C'è anche un po' brutto cappello! Che dominatori della nera! Ah, maronna! Stasera è ancora fritto! Stasera è ancora fritto! Stasera è ancora fritto! Stasera è ancora fritto! E' l'acqua caura! Stasera è ancora fritto! Cosa? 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 Fabio? Oh! Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha! A presto, a presto. Grazie. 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 Guarda come pigna bello che i fioschini... se c'è uno arrivo con i fioschi, mi rende la musica sotto. E' il grosso che ci metta un rumore la... lo dico la tour... e' un po' il po'... a gente la canzone sotto. E' il passino rinforo... chissà la sont all'appigliata. Chissà la sono addicinanda... e sacchere di da kai ma l'amore che è in kai e in kai però ora e in pagina qui ci sono più che scende a fare un regista Grazie. Grazie.